Il nero cancello di Gondor viene utilizzato dalle truppe di Sauron per impedire l'accesso a chiunque osi opporsi al loro signore. Il nero cancello di Sauron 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 Orchetti in arrivo! Non dobbiamo rassurre le difese! Dobbiamo stare all'Ever! Non possiamo esitare! Prestatemi orecchie! Il nemico, al riparo, soldati! Indietro! Indietro! Orchetti! Andiamo adesso! Presto ora! Il nemico, al riparo, soldati! Non voglio riuscire! Allerta! Questi sentieri resteranno sicuri! Non possiamo esitare! Orchetti! Prepariamo le difese! Nei! Ok! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il nostro cartello è sotto attacco! I cavalieri Uorg stanno assalendo la base! Le nostre terre sono assediate! Stiamo sotto attacco! Grazie a tutti! Dobbiamo agire subito! Uomini in guardia! Non possiamo esitare! Il nemico è sempre più potente! Dobbiamo agire subito! Sì! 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 Avanti! Presto! Che stiamo attacchando? Che stiamo attacchando! Vendetta! Vendetta! Stop! Vendetta! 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 Ecco il bersaglio! Sanno sferrati con assaglio! Fu da fu intorno! Fu da fu intorno! Fu da fu intorno! Restate gli orecchi! Arrivano gli Orchetti! Prepariamoci a combattere! Accedi, pronti all'azione La! Adesso! Adesso! Tiriamo! Algeri, pronti all'azione Andiamo a Salento, l'accampamento Algeri, pronti all'azione Le nostre sempre sono assediate Argeri, tutti insieme Dobbiamo essere pronti Affrettiamoci! Presto! Distruggiamoli! Sono serrati con l'Assalto Indietro Mi hanno ferito Il nemico sta avendolo meglio Lo spaventare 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 Abonni! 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 Mi sto solo riscaldando Alceri, pronti all'azione Abbiamo potenziato il campo d'allenamento Alceri, pronti all'azione Alceri, pronti all'azione Ah, finalmente Sono tornato per realizzare il mio destino Questa guerra ci ucciderà tutti Alceri, pronti all'azione Alceri, pronti all'azione Allerta Devo completare il mio compito Dobbiamo restare uniti Possiamo comandare altre gruppe Credo che sia ora di pranzo Non temo né morte né dolute Cavalieri del Rittermark Presto Cavalchiamo rapidi Presto Mostreremo il nostro valore I nostri amici Potrebbero aver bisogno di noi Dobbiamo stare all'erga Hanno bisogno di me La battaglia ci aspetta Il nemico Prova di fuori soldati Andiamo a caccia di Orchè Credo che questa sia la mia Manteniamo sicura le nostre terre Arceri C'è qualche storia per me? Tutta morta Questo luogo è diventato pericoloso Prepariamoci Noi obbligo non siamo macchine per uccidere Cavalieri del Rittermark Attenzione Cavalchiamo Vi stanno attaccando Non mi hanno ancora visto arrabbiato Prepariamo le arco Via Presto Forza Avanziamo Avanziamo Via Via Avanti Matoferrate il loro assalto Piano di addosso A presto Buon arco Vanti Vanti Bu vie Di Attenzione Ma Da Le Il nemico Vanti Vanti Divanti Andiamoci a combattere! C'è qualche storia per me. Cavalieri del marco. Tranquillo! Alcune! Capete il tempo! Iniziamo a fare attacco! Graspetta! Guarda! Guarda! Stai! Guarda! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.